Ciao a tutti da Saridore e bentornati su Spyro Riptos Rage In questo episodio ci affronteremo il circuito Canyon Saremo obbligati a fare una sfida in volo per ottenere una sferetta che poi ci darà Hunter con una sua sfida I porchi sono stati notevoli, sì, ma non aggiungo altro Buona visione Spyruzio, ciao, com'è? Allora, sì, ciao Sparks, ciao anche a te, eh Allora, mi son completato questo quadro al 100% Sì, fatti bello, dai E... ho preso la sferetta che era lassù Bastava cercare una cascata e ci si arrivava Adesso vedo che qui abbiamo il circuito Canyon e ci manca una sfera Boh, andiamo a vedere Ok, eccoci arrivati Eh, chissà cosa dovremmo fare noi I livelli in volo che li detesto io Madonna Vabbè, dai, proviamoci Nel mentre prendiamo i... che cacchio sono caproni? Vabbè, no, t'ho mancato Vabbè, ti prendo Manchiamo tutti Stiamo fatto un capolavoro Stiamo facendo un capolavoro Sì, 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 sì Ok, prendiamo i cerchietti Almeno questi forse non li manco Forse, eh, non garantisco Ecco Ok, finiamoci nel pertugio E qua? E vola Spyro vola Spyro No, no, muro Volare Volare Ti odio Ok Facciamo finire nulla Riproviamo Ok, riprendiamo i sticapron Ce n'è uno di sotto E c'è quello E vai a cagare sulla luna Ma perché mi incasino sto mu... Il muro Ok, dai, prendiamoli E abbiamo perso tanto in quel tempo Che la metabassa ormai Vabbè A te ti prendo dopo L'abbiamo preso Quello, non lo so Questo non l'abbiamo preso di certo Eh, vabbè Prendiamola come studio Come studiarci il percorso Ok Andiamo di qua Di nuovo Non lo so Sì Perché no Ok, prendiamo il caprone Che c'era rimasto Ora dove... Vabbè Infiliamoci Te muori Ok, infiliamosi qua dentro Dai Che... Ci danno tre secondi A botta E al volo Sto idiota Questo l'abbiamo mancato pieno, eh L'abbiamo mancato pieno Eh, ma ci mancano tre secondi E non ce l'avremmo fatto lo stesso Eh, no Ok, ricominciamo Caproni Tutta la vita Vieni qua Basta seguire l'odore Li trovi Ti danno solo un secondo Ma che inculata Vabbè E te Te levati Oh, posso prima io Prendiamo Prendiamoli tutti Tanto a sto punto Ok Adesso ci abbiamo I cerchi qua Anche questi un secondo Eh, ci danno un cazzo Vabbè Meglio Spyro Non cominciamo Non cominciamo come prima Per favore Ma perché Quanto ti odio Quando fai così Ma tanto Eh, ormai siamo punto a capo Ah, e li inseguiamo No No, non dobbiamo seguirli Perdiamo più tempo Così Dobbiamo andargli incontro Abbiamo preso il percorso al contrario Ok Caproni Tutta la vita Di nuovo Dai Ormai questi Credo di conoscere Quasi a memoria Dove sono Eh Quasi Non dico di no Allora Andiamo giù Questo l'ho mancato Ok Questo l'abbiamo preso E Gli ultimi due Mi stavano strozzando Ok Va di cerchi Abbiamo mancato il cerchietto Maffanculo Ah Ok Ricominciamo da capo Dai Ah Quanto ti odio Quanto ti odio Quando mi obblighi a fare queste cose Prendiamo Tutti questi qua Vediamo di non mancarli Come prima Possibilmente Ecco Te muori Ti ho detto che posso prima Io se posso prima Io posso prima Io eh Ok Prendiamo questi Prendiamo quello Prendiamo tutti Ok Magari se non finiamo Nella lava Gradirei Cos'è Che è in alto Ma guarda Ah Ma dobbiamo fare anche questi Ah Capito Beh Non sembra difficilissimo Ecco Ma aspetta un po' Qua cosa c'è Hunter Che cazzo ci fai qua Spyro Ecco Hunter Mi dici cose No non mi dici un cazzo Che è sta roba Ah Benvenuto al circuito canyon Ok E fosse solo per quello Cioè io mi devo fare tutto il percorso Poi devo rifarlo anche con te Magari Minchia che palle No eh Ok dai Riproviamoci Riproviamoci Continuiamo L'avevo L'avevo interrotta Mi sto strozzando nella vita vera Muori Ah Allora Eh Questi Dovremmo averli Sì L'abbiamo presi tutti Avevo il dubito di averne lasciato uno in giro Eh Ok Prendiamo questi Prendiamo questi Poi proviamo ad andare verso l'alto Ok Andiamo dai pennuti Andiamo qua Ok Ok però dobbiamo Non dobbiamo prenderli così Perché perdiamo tempo Ok L'abbiamo preso Questo l'abbiamo preso Quello anche Magari se non li atteriamo sulla schiena Uguale Guarda qua ce n'è due E una botta sola Che culo Smodato E qua c'è l'ultimo Prendilo Ok Adesso dove devi andare Ah Ok Di là Ok Andiamo di qua Dai Prendiamoli tutti assieme Eh Vedi Adesso Ce n'è tempo Eh Insomma Più o meno Più o meno Però 17 secondi Vuoi dire che ce la facciamo Eh Gne Non lo so mica Beh Oddio Ci mancano 10 secondi E uno Ce ne manca Eccolo qua Preso Va fa culo Ok Allora Il circuito lo abbiamo completato Però dobbiamo tornare da Hunter adesso Bene Spiron Sei pronto a provare il mio aereo? No Sono preparato E sono praticamente sicuro Che non precipiterà adesso Ah A posto Io non mi fido di te Hunter Sappilo Vabbè dai Perfetto È un casino Sì È un casino Ehi Hai mancato un bersaglio Non prendertela È difficile colpirli tutti Sì Me ne sono accorto Devo ancora Devo ancora capire i tasti Ma sì Ah Eccolo lì Eccolo lì Eccolo lì Eh vabbè Qualcosa riusciamo a prendere Sì Qualcosa riusciamo a prendere Sì ma minchia No Cosa fai Cosa fai Bastardo Che voleva lui Eccè Eccerto Eccerto Vieni qua Merda Ma vai a cagare sulla luna Eeeh Che è Hai mancato un bersaglio Non prendertela È difficile colpirli tutti Non sono accorto Hunter Grazie Non è difficile È un casino È un autentico Sì volevi te Eh Pieno Pieno Cielo Ah Ma posso sparare anche Raffica Ah E ditelo Allora è più semplice Insomma Insomma Semplice neanche tanto Eh Ma vabbè Dettagli Dove cazzo Eh sì Voleva lui Voleva Sì E dovremmo anche Prenderlo Quello Eh È che poi Perdo anche il puntatore Ma ce l'abbiamo fatta Uh D'altronde Avevi un ottimo pilota Eh Fa culo Hunter Che casino Ok Abbiamo recuperato La speretta Mamma mia Andrà ma Non ci penso neanche Esci Ok speruccio L'incubo È completato Per fortuna Per fortuna Vediamo un po' Ok E questo è completato Al ciendo per ciendo Ottimo Meno male Meno male Meno male Ok Ma non è ancora finita Eh Assolutamente no Se ne abbiamo ancora da fare E per ora Fermiamoci qui Siamo riusciti a completare Il circuito Canyon Abbiamo trovato anche L'altra sferetta Nel mondo principale Non ci rimane altro da fare Che andare a recuperare Le sferette mancanti In giro Per i vari mondi Comunque Se il video vi è piaciuto Mettete like Condividete Iscrivetevi al canale Fate poca scrivo E lo sapete E noi se vorrete Ci vediamo Nel prossimo episodio Ciao ciao